Storytime. Evoluzione Radio. Cari amici di Storytime, ben ritrovati, io sono Yuri Sangalli e anche oggi siamo in compagnia di un nuovo ospite con una nuova storia tutto da raccontare. Prima di iniziare però vi invito come sempre a seguire tutte le nostre pagine ufficiali su Instagram, Facebook, YouTube e LinkedIn. Detto questo non perdo altro tempo e vi presento il nostro ospite di oggi, Daniele Pes. Ciao. Buongiorno. Tutto bene? Tutto bene. Ottimo, entriamo subito nel vivo del tuo racconto. Innanzitutto presentati, dici chi sei e soprattutto cosa fai nella vita. Allora, mi chiamo Daniele Pes e sono il direttore didattico del Centro di Formazione Internazionale Fire School Italia. Siamo dei consulenti internazionali, oltre che per la normativa 81 qui in Italia, e ci siamo specializzati specialmente all'estero presso l'Università di Tix di Houston College Station, no? Il più grande campo prove al mondo, specializzati specialmente per il settore antincendio, hazmat, materiali pericolosi e quant'altro, e offriamo questi corsi alle aziende qua in Italia o anche aziende che hanno personale che devono anche andare all'estero. Ottimo, ecco, come mai hai deciso di fondare la Fire School? Questo è venuto circa quasi 20 anni fa, che ho girato un pochino il mondo, Venezuela, Stati Uniti e quant'altro, ho fatto parecchia sicurezza specialmente nell'ambito petrolifero, e mi è venuta l'idea di portare qualcosa di innovativo, qualcosa di veramente nuovo qua in Italia, perché noi siamo formatori per quanto riguarda la normativa americana NFPA, che viene usata molto come standard madre, molto riconosciuto e accettato, specialmente la normativa europea e anche quella italiana. Ottimo, ecco, per quanto riguarda insomma questa scuola, all'interno possiamo trovare diversi corsi. Sì, sia corsi italiani, sia corsi internazionali, sia in ambito marittimo, con la IMO, settore petrolchimico, settore per i pozzi petroliferi e anche per il settore antincendio, come abbiamo detto, con lo standard NFPA, dove i nostri pompieri italiani studiano proprio su questo manuale NFPA. Ottimo, ecco, andando sempre più nel dettaglio, quali sono anche le normative, le linee guida per appunto la prevenzione degli incendi sui luoghi di lavoro? La prevenzione per incendi viene utilizzata parecchio sia la normativa 81 sia la normativa UNI e ENI, sono normative europee, no? E sono quelle che vengono applicate per quanto riguarda i sistemi di antincendio, e anche per quanto riguarda, regolano pure quella che riguarda pure la formazione per l'addestramento per i personale antincendio. La formazione in questo caso è importantissima, fondamentale. È la base praticamente. Se la formazione non è compresa anche di continuo addestramento, il corso lascia il tempo che trova. L'addestramento alla manualità è molto importante. E c'è anche, diciamo, una promozione di una cultura della sicurezza sul lavoro, no? Sì, come cultura io mi trovo qua in Italia, se devo fare un rapporto per quanto riguarda le aziende qua in Italia, ci sono alcune che sono molto attente per quanto riguarda la sicurezza, e altre purtroppo ancora la cultura manca, e quello che l'azienda deve contare è che il lavoratore è un valore aggiunto per la sicurezza, ed è il primo che deve applicare per quanto riguarda la sicurezza, sia per se stesso che anche una tutela per l'azienda. Ecco, in questo caso quali sono i rischi che magari si sottovalutano un po', no? Si sottovaluta parecchio, secondo me, quello che è l'addestramento continuo. Okay. Non esiste che tu puoi fare un corso e abbia la validità soltanto per 5 anni, ma se non è accompagnata da addestramento continuo e formazione si perde molto anche la manualità e anche la contezza di quello che dovresti affrontare. Ottimo, ecco, secondo appunto per quanto riguarda insomma i corsi che fate, come vengono organizzati, come viene anche il percorso? Normalmente l'azienda si rivolge a noi facendo una consulenza, e non c'è uno standard preciso, perché ogni azienda deve adattargli un vestito particolare su quel tipo di azienda, perché è una realtà che non è standard ed è diversa da azienda ad azienda, quindi va adattato e accompagnato anche pedagogicamente all'allievo, pure alla persona che trovi davanti.
Ottimo, quindi insomma bisogna fare un po' attenzione perché ogni realtà è diversa, no? Quindi anche la cura dei dettagli in questo caso è fondamentale. Per quanto riguarda appunto i corsi, come riesci anche a mantenere l'attenzione di chi ti ascolta? Questo l'importante è avere molta comunicazione con l'allievo e fornire anche elementi tipo video, di incidenti, tutto quello che può stimolare l'attenzione dell'allievo e non farlo addormentare in un'aula. Certo, diciamo che è una lezione interattiva alla fine, perché anche immagino ci siano anche domande. Deve essere eccetera. da ambo le parti la cosa, perché non stiamo qua perché noi vogliamo dire quanto sono bravo, il docente è bravo, il migliore, certo. E tu non sai niente. No, c'è una trasmissione di dati continua che riceve e trasmette. Ecco, in questo caso quali sono le problematiche più frequenti nel tenere appunto questi corsi, secondo te? Problematiche ce ne possono essere parecchie, ma penso che il formatore deve essere in grado anche di poterle affrontare in modo anche pedagogico, perché come ripeto, l'importante è che tu continui sempre ad avere l'attenzione costante dell'allievo, non farlo addormentare, perché questa è la principale caratteristica che ha un corso quando ha una materia che non è come dire, se non ne viene esposta in maniera interessante. Certo, bisogna insomma entrare anche un po' in empatia, no? Con chi ti ascolta, appunto. Ma è più il formatore non può essere un formatore soltanto teorico, secondo me, ma un formatore che ha già affrontato queste esperienze. Io per esempio vengo dall'Università di Tix degli Stati Uniti, di Houston, College Station, il campo prove più grande al mondo, parliamo di oltre 30.000 metri quadri, nella quale la prova pratica è molto importante. Quindi queste situazioni qua le ha già affrontate il formatore, no? E quindi poi le trasmette di conseguenza anche al discente. Diciamo che l'esperienza negli Stati Uniti è stata fondamentale per il tuo percorso. È stata la fantastica, la migliore. Dico la verità, se andate a vedere sull'Università di Tix Disaster City troverete serbatoi di greggio che bruciano qua, solo pensarlo ti arrestano, solo pensarlo. Laggiù è molto importante quella che è la realtà, quindi si ha bisogno di simulatori che simulano veramente la realtà degli incidenti che ti puoi trovare davanti, in maniera che tu riesci a affrontarli con una certa sicurezza. Ecco, c'è una differenza appunto la situazione a livello di sicurezza negli Stati Uniti piuttosto che in Italia? Sì, diciamo che qua non abbiamo gli ambienti idonei o spaziosi come ci sono anche negli Stati Uniti, però se riusciamo a portare certi simulatori in un certo modo qui nei campi prove, qua in Italia, riusciamo in qualche modo a arrivare a avvicinarci a quello standard. Ottimo. Per quanto riguarda il futuro, progetti, obiettivi, cosa bolle in pentola? Attualmente abbiamo in pentola il corso da istruttore servizi di emergenza e incendi NFPA 1041, il primo livello, lo stiamo portando qua in Italia a un prezzo veramente competitivo, ma non per il prezzo, per carità, perché laggiù costa sui $1.000, $1.200, qua riusciamo a portarlo perché per la prima volta, grazie a Tix, mi ha dato questa opportunità di portarlo qua in Italia a un prezzo €350, e ripeto, questo qua è un corso da istruttore proprio da pompiere. Non è un corso qualunque, è molto adatto anche per chi realizza sistemi di antincendio, progettazione e quant'altro, perché la norma NFPA non è che non è riconosciuta, è accettata e molto apprezzata per quello che riesce a dare. Ottimo, insomma abbiamo fatto una bellissima panoramica di questo settore, ti ringraziamo per essere stato qui. No, io ringrazio voi per questa opportunità. Ricordo che Daniele lo trovate al numero di telefono 347 7584 527, oppure c'è anche la mail fireschool.it@hotmail.com, su Facebook Fire School Italia e il sito web fireschool.it. Daniele, ti ringraziamo, in bocca al lupo per il futuro e alla prossima. Grazie. Storytime, Evoluzione Radio.